Ciao a tutti e bentornati nella rubrica sulla cultura siciliana, l'angolo di Nonna Nanna. Oggi parleremo di una storia che il grande Giuseppe Pitrè ha sottratto all'oblio più di 100 anni fa, la leggenda di Colapisci. Ma chi è Giuseppe Pitrè? Giuseppe Pitrè fu il più importante raccoglitore e studioso europeo di tradizioni popolari del XIX secolo. Medico di professione e folclorista per vocazione, sin dagli anni giovanili intraprese un'intensa attività di raccolta di ogni possibile materiale: canti, proverbi, giochi, usanze, indovinelli e soprattutto fiabe. Questo immane sforzo cominciò a concretizzarsi a partire dal 1870 nella realizzazione di una monumentale opera in 25 volumi. Parliamo della Biblioteca delle Tradizioni Popolari Siciliane. Ma adesso torniamo al nostro caro Colapisci. Nella narrativa troviamo diverse varianti di questa toccante storia. Talvolta bambino, talvolta uomo. Chi dice che veniva da Catania e chi da Messina. Tutti però concordano che Cola era una creatura per metà umana e per metà marina. Il filo del racconto si tende tra il mito classico, che rimanda ai mostri marini di Scilla e Cariddi, sfidati da Ulisse nel suo passaggio dello Stretto di Messina, e la leggenda popolare, che tramandandosi di bocca in bocca si arricchisce di anelli, di coppe, di spade preziose inabissate tra i flutti, di caverne sottomarine da cui sgorga il fuoco dell'Etna, di colonne inclinate e pericolanti, di verghe o lenticchie che tornano a galla sfuggendo alla presa del pesce l'uomo annegato. Prima di passare la parola ad Anna, volevo ringraziare l'amico Giampiero Amato per la magnifica, bellissima performance che ha realizzato e che sentirete alla fine della rubrica di oggi. Giampiero è un polistrumentista, cantante, cantautore e davvero tanto altro. Scherzosamente mi piace definirlo giovane fuori e vecchio dentro. Vecchio ovviamente inteso come una persona che negli anni ha maturato, pur essendo ancora giovane, ha maturato tante esperienze musicali ed artistiche, una persona davvero valida. Ma adesso sentiamo cosa ha da raccontarci Anna. Io vi do invece un arrivederci alla prossima puntata. Buona visione e buon ascolto a tutti. Si narra che non è per magia o per l'acqua salata che la Sicilia galleggia nel mare beata, ma picchina all'abisso dove il buio è lontano ci sta Colapisci come guardiano. C'era una volta, in un paesino vicino allo stretto di Messina, un povero pescatore e il mare era tutta la sua vita. Uomo in sostanza ben proporzionato, pesce per l'attributo singolare, di stare a fondo con i pesci in mare. La gente lo chiamava Colapisci, perché stava in mare come un pesce. Ma questa sua passione non era ben vista dalla madre, tanto che un giorno malediceva, dicendo queste parole: a diventare un pesce. E a così fu. Col passare del tempo la sua fama si diffuse in tutta la Sicilia, raggiungendo la corte del re Ruggero. Un re lo voleva conoscere e arrivò a Messina, dove mise subito alla prova le sue abilità marine, gettando in mare una coppa d'oro. Colapisci, corri e va! Vai e torno, maestà! Rispose Colapisci e si gettò subito in mare, recuperando il prezioso oggetto. Il re era contento, ma mise a prova una giavota. Il re questa volta iccò a corona in un punto profondo del mare e mentre Colapisci la cercava, vide che la Sicilia poggiava su 3 colonne. 2 erano intatte, mentre la terza era consumata da un fuoco che c'era già a Catania e Messina. Colapisci, assumanna a galla, ci contò il re Ruggero che bitte, ma il sovrano non credeo e l'obbligò di riportare dal mare quel fuoco. Colapisci gli rispose: maestà, vedete sto pezzo di legno? Io mi ecco a mare quidro e se lo vedrete rimontare a galla bruciato vuol dire che il fuoco c'è, come dico io, ma vorrà anche dire che io sarò morto, perché il fuoco brucerà anche me. Colapisci fu coraggioso e siccò a mare,
Tutti aspettavano a Idru, re, a gente, tutti aspettavano a Idru che assumava. Ma vinne a galla solo un pezzo di legno abbruciato. Su passate tanti giorni, con la pisce non ritorna, e l'aspettano la marina, il regnante e la regina. Con la pisce arrestò a mare, a tenere da colonna mala combinata. Perché chi era la sua terra. Ogni tanto a terra tra Messina e Catania c'è un'anticchia, e solamente perché con la pisce cancelato. La gente lo chiamava Colapesce, perché stava in mare come un pesce. Di onde venia? Non lo sapeva nessuno, forse era figlio di lo dio Nettuno. E questa è la storia che io vi conto a campo. La storia dello pescatore Nicola. Cola pesce per le sue abilità con lo mare, che con lo mare si riuscivano ritorno. Un giorno lo re, secondo si racconta il re Federico II Respeghi, lo manna a chiamare e ci dice: Cola, vieni qua, da gettare in fondo allo mare e mattire la mia Sicilia, la mia terra, lo mio regno, su che piramenti è posata. Pensate allo re com'era virtuoso. E Cola dice: ma io, un povero pescatore, sogno che buono il re di mia, umile. Però fedele all'uso re non ci poteva dire di no. E allora ci dice: se subito, maestà, mi metto un punno allo mare e verifico le cose come stanno. La gente lo chiamava Colapesce, perché stando mare come un pesce. Più ne veniva a lo sapeva nessuno, forse era figlio di lo dio Nettuno. Un giorno a Cola un re dice chiamare, e Cola dello mare corre bene. O Cola lo mi regna scandacchiare, sopra che per avendo si sostiene. Colapesce non re bava e torno maestà, Colapesce non re bava e torno maestà. Così si è a mare Colapesce e sul callone subito sparisce. Ma dopo poco questa novità al regnante Colapesce dà. Ma il sale per le vostre sono un capo a zipilarsi, e lo fate assai giovane, lo già si sta rompendo. Lo destino ben felice, con sventura mi predice che oggi un re come affari. Solo tu mi puoi salvare. E Colapesce non re bava e torno maestà, Colapesce non re bava e torno maestà. Passati tanti giorni, Colapesce non ritorna e l'aspettano a marina. Un rignante la raggena, cosa sente la sua voce di un mare in superficie. Maestà, maestà, sugli ca, di lo fondo di lo mare, vanno pazzi che dorare, voi priati la Madonna. Stai origgendo la colonna, casi no, si spezzerà, e a Sicilia sparirà. Sono passati ormai tant'anni, Colapesce è sempre già maestà, signor ca, signor ca, maestà, signor ca, signor ca, maestà, signor ca, signor ca, maestà,
sogno